mio nome è Antonio Angelo Zurlu. I miei nonni paterni erano Angelo Zurlu e Angela Palauro, che venuti da Nova Ledo. E i materni erano Matteo Cortelletti e Virginia Ziviani, tutto dal Trentino. Solo i Ziviani che erano da Verona. I Zurlo e Palauro sono venuti nella nave La Sofia, la prima nave che partì da Genova nel gennaio del 1874, sbarcati a Vittoria. Mi chiamo Antonio. Il mio padre è nato qua nel Brasile, ma il mio nonno, che era l'Albino Scalzi, è venuto dall'Italia. È venuto i primi imbarcazioni che venivano qua, perché l'altra l'Italia, nella stia era difficile di vivere. È venuto qui nel Brasile, e lui, il mio nonno e la mia nonna, non so se avevano sposato due. Ma contava che là era non bene di cosa, ma il contava che era difficile per riviverla. Che era difficile perché era tutto differente da che qui. Era di lavorare tanto e produzia poco. Mio nome è Luigi Mario Giurisato e mio padre Ferdinando Giurisato. In Italia lavorava a terra, tante uva, trigo, miglio e altra roba, verdura, roba così. Era famiglia grande e poca terra da lavorare. E ora mio povero nonno e diceva così, spaiaspa il mondo fuori. Il mio nome è Dionisio Totola. La mia famiglia veniva della città di Mosecane, la provincia di Verona. Era Maria Bronzini, a final da nona. La diceva che veniste per paura che era la guerra là, e si occupava. Sì, c'erano le difficoltà alla via, no? L'impero austro-ungaro che dominava il nord Italia, l'Italia era appena formata, le province, né, erano formate. E poi il governo brasiliano gli dava le condizioni di venire qua e colonizzare, però c'era tutto da fare, c'era solo foresta qua. O meu nome é Inês, eu vim de família Meneghini, né? E minha mãe era Lamborghini. Eles vinham aqui porque aqui o pessoal lá, a propaganda de lá da Itália, era que aqui era muito bom para se viver, que o café valia ouro, que era fácil para cuidar do café, né? Quando acaba, eles encontraram muita dificuldade aqui. Questi 288 contadini sono venuti con le sue famiglie, infatti, alquanti nati al sud del Spirito Santo, tanti è morti, sì, è morti per conto dei insetti, la febbre gialla, che è febbre amarella per noi, è morti, e allora è andati a Vittoria e aspettare che arrivasse la seconda nave, erano 60 famiglie e con loro i Cortelletti e Ziviani, allora tutti insieme gli acciappare le canoe, gli è venuti su per il fiume Santa Maria, gli è venuti a Cascioero di Santa Leopoldina e da lì allora per i sentieri tra la foresta gli è venuti su per la montagna fino al posto dove adesso è Santa Teresa. Si considera
la fondazione di Santa Teresa il 26 di giugno del 1874, perché quando è stata la distribuzione del terreno, dei lotti di terra. Eu me chamo Orlando José Dócio. O meu avô era Giuseppe, né? Dócio. E a minha avó era Maria Gasoli. Quando eles chegaram, completamente ao contrário daquilo que eles vieram pensando de encontrar aqui no Brasil. Completamente ao contrário. Já tinham as partes desbravadas, né? Mas a maioria chegou no meio de um mato, sem nada. Muitas vezes morar numa casinha ali, qualquer barraquinha, sem nada, para poder começar a vida deles, que foi uma vida muito, muito difícil. Para voltar não tinha mais jeito, né? Obrigado a começar a luta, né? E dessa luta levando suas vidas, né? E ha fatto le sue case, dopo quel tempo, piantava riso, fasoi, miglio, la canna di zucchero, e aveva le sue vacche, faceva i formai, la puina. La puina era famosa. Quando uno dei loro, se per motivo qualcosa, una malattia o qualche problema, non aveva ancora di fare la raccolta del caffè delle volte. Quel che aveva Rouen una volta, allora ineva tutti aiutare a quel che non aveva Rouen. Alle domeniche, allora tutti alla chiesa. Perché prima di tutto, quando arrivava, faceva la sua chiesota. Sì, di qualche maniera fatta su, ma era la chiesota. Allora tutti si riunivano alle domeniche di festa, era sempre uno o l'altro che faceva l'orazione, cantava e tal. Il mio nome è Antonio Angelo Cortelletti, ma tutti mi chiamano di Fra Giuseppe, perché io sono un frate cappuccino. La prima generazione degli italiani in mezzo alla foresta, senza studiare, senza niente praticamente, niente. E lavorare come muli. Era lavorare, la vita di una bambina, di una ragazza era arrivare a 16, 18 anni, sposare e avere altri tanti figli per lavorare giorno e notte. Sapevano che anche le braccia dei bambini, delle bambine e i ragazzi è come se fosse una forza, non un motivo di più disturbio, come sustentare 10 figli, come sustentare 15 figli, non avevano questa preoccupazione. Sabe che un bambino di 7 anni aiutava quello di 2 anni, di 3 anni, e la sorella che imparava a fare. Allora, in mezzo alla foresta, che cosa poteva aspettare dell'autorità? Non si poteva aspettare niente. Mi chiamo Clarinda Maria Ferrari. La mia nonna si chiamava Eugenia Silvestri, ma era dopo la maridata col mio nonno. Lei era Giacomo Ferrari. Lei veniva di Sona, provincia di Verona. La nonna falava, non può donarvi della mia Italia, ma quando moro va, la falava. Il nonno è morto prima e la nonna è morta dopo. La nonna è morta qui in questa casa qui. Ella diceva che quando lei morì la veniva dell'Italia, a vedere la sua Italia. Misi Vittorio, mi può fare anche, diceva sempre, se fosse a strada, a pé, per andare via. A volta all'Italia. Ma è difficile. Sì, Ostrica è difficile.
Eu me chamo Emília Gasperazzo Perini. E somos de Mattarello, pela parte de mamãe, e Nova Lei do papai, Gasperazzo Perini. Aí eles sofriam muito, porque lembravam dos parentes, então eles tentavam assim, nesse momento de tristeza, eles cantavam as canções de lá, né? Eles rezavam muito. Então daí que foi surgindo a nossa tradição, a nossa cultura foi data dessa época, que nós recebemos essa herança cultural. Foi desses momentos, entendeu? Desses momentos que eles tentavam recordar a sua distante Itália, as suas origens, a sua família. O meu pai tocava concertina e nós dançava e a minha mãe lavava a louça. Aí depois ela ia na sala também, quando ela acabava, ela ia ajudar nós a dançar também, que ela também gostava. E aí juntava os pessoal perto, mais familiares, né? A gente ia um sábado em um, sábado em outro e ia dançando. A vida nossa, nós antes demos escola, quando che meu cara da escola, mi può amare e dice, là che mangiare, se fogom per mangiare. Mangiamo e dopo dice così, adesso abbiamo il caffè, beviamo un poco di caffè. Sono stati 7-8 anni, andiamo insieme con padre e madre a lavorare. Perché è l'ordinato di una persona, di un uomo, e era poco, non era niente quel tempo là. 4 fiorini, e non deve vivere. A donna e i giornati bisogna che aiutare a lavorare per poter vivere. La vita sta dura, ma dura proprio. Papà era meiero, né? E laureato alla rossa. Piantea milho, piantea riso, caffè. E mi ne a portare il disnaro. Ma mi toccò andare a aiutare un pochettino poretti, perché era lontano da casa il lavoro, che era meieri, né? E dopo mi voltai a casa con la mia nonna. E la scocevano il miglio, portavano il miglio per a fare la farina di miglio, per fare la polenta. E mi toccò finire con le secce di acqua, che era lontana all'acqua, ne aveva una celota di 4 litri. E ne in su, finché ruvea. Tutti lì. Quando te eri piccola, come era la tua vita? Cosa che faceva? Se laureavi? Era solo lavorare in colonia come una bestia. Trabalhava na roça, tinha muito gado, muito cavalo. Eu andava a cavalo, pegava minhas vacas de leite, tirava o leite das vacas, prendia tudo de tarde. Tirava muitas vezes 8 ou 10 litros de 8 ou 10 vacas, tirava o leite de manhã cedo, levantava às 3 horas da madrugada. Aí eu engarçava o leite e botava assim tudo em cima da casa, da escada. Meu pai era meiero, lavora 70 anni, sempre con sol parò, e non ha mai voluto comprare terra con paura dei debiti. Dopo che mi ho sposato, dopo sono nato, cominciare la mia vita, mia e la mia donna, era in una casa, e ne se ne una proprietà, che era caffè, e milho, fagioli, e piantato di tutto, cominciare la vita. Quel che ganhei, gastei solo il sufficiente, e il resto lo metteva via. Sempre pensando che un dì, una giornata, il Signore mi abençoeria di mi poter comprare un tetto di una casa per mi stare. E ora stiamo
com a graça do Senhor, que mi ha sempre dato salute e vontade de lavorare. E tutti i negozi che sempre fea, e mi ha dato sempre certo, e mi ha dato una buona famiglia, perché lavoravo in un gruppo di famiglia, era miei figlioli, sempre insieme, onde comecei a crescere. E ali a gente vivia uma vida tranquila, né? Mas no início foi bem difícil. A vida casada, né? Na época, foi muito difícil. Depois as coisas foi melhorando aos poucos, né? E o Geraldo, assim, a primeira colheita de café, ele conseguiu comprar uma mula, conseguiu comprar a minha máquina de costura, que eu gostava de costurar as roupas dos meus filhos, né? Aí ele comprou uma vaquinha de leite. Também, ele ia tirar o leite de manhã, enquanto que eu coava o café. Aí chamava os meninos, né, para tomar um café, para ir trabalhar, para ir para a escola. Naquela época tinha muitos filhos, porque a gente trabalhava e ia dormir cedo, né? Não tinha televisão, não tinha rádio na época, não existia. A gente ia dormir cedo e levantava cedo de manhã. De manhã, às vezes, de madrugada, a gente levantava e fazia polenta ainda para poder comer, para poder ir na roça. Então, vinha os filhos, né? Namorava, vinha os filhos. A gente tinha tempo de namorar e dormir mais cedo. Bem que eu queria ter meus filhos todos estudados. Gostava de ter meus filhos todos estudados, mas não teve oportunidade de estudar meus filhos. Só tenho 3 dos meus filhos que estudaram e fizeram faculdade, mas não, os outros não tiveram, só fizeram quarta série, né? Mas todos eles assim mesmo são trabalhadores, eu ensinei a trabalhar. Io mi chiamo Stella Maris Sancio, e da parte del mio marito Gonçalves. Anche io sono di discendenza italiana, da tutti i miei nonni, dalla parte della mia mamma Pizzaia, dalla parte del mio papà Sanzio. I Pizzaia sono dal Veneto e i Sanzio dal Piemonte. È stato un periodo molto difficile per loro, anche per mio papà. Che mio papà erano molto poveri, non avevano la facilità di studiare, dovevano lavorare tanto e è stata una forma difficile di riuscire a sopravvivere. Il mio papà è stato un eroe, io dico, perché non ha studiato e fino a 18 anni non parlava il portoghese, però ha costruito un patrimonio bello. Abbiamo una famiglia che tutti noi abbiamo studiato, c'è un negozio di materiali di costruzione che è fatto da niente e oggi siamo così perché abbiamo questa forza italiana, io penso. È una cosa propria. Mio papà non faceva l'altro che lavorare. Per lui era la cosa più importante della vita, lavorare e non passare fame. Quando nós viemos aqui quase não existia nada. Completamente nada. Aí eu desci aqui, mais minha mulher, chegamos a morar nesse paiozinho ali, o que tinha era capoeira, não tinha mais nada, e fomos lutando. Eu não tinha nada, apenas tinha um burro para mim poder viajar, para mim poder andar a cavalo. Ainda nem era bom, era um burro que ele, de vez em quando, ele dava uma trupicada. Eu saía daqui e ia vender ovo, galinha, Santa Teresa, para poder comprar alguma coisa para poder comer. E assim começamos a nossa vida, sempre unidos, sempre juntos, eu, minha mulher, começamos a plantar café, plantar mais coisas, aumentar as coisas. Aí 2 meninos meus, com a graça de Deus, a força de vontade deles, eles conseguiram se formar. Naquela época não tinha dinheiro para pagar a faculdade,
eles conseguiram um empregozinho para poder se pagar a faculdade, conseguiram se formar. E 2 estão ainda hoje aqui na roça comigo e ainda sobrevivendo aqui, graças a Deus. Não tem nada para reclamar, nada para dizer, né? E estamos aqui. Quando sono arrivati gli italiani, la cultura era una cultura genuinamente italiana. E quando sono arrivati in Brasile, che hanno visto i neri, avevano già una sfiducia. E si dice nei relati degli antichi che là nella Valsugana, quando arrivava un nero, per esempio, per dire, facevano un'indagine loro. Che sei? Tutto italiano. Chi sei tu? Di dove sei? Che fai? Che cosa sei venuto a fare? E la sera facevano un ballo e in quella festa lo uccidevano. Se non volevano mai un nero. C'erano comunità così. Erano contro i neri, veramente contro. Erano razzisti. Forse vedevano che erano discendenti di schiavi. La legge che dava il diritto a loro di vita, no? Era appena fatta da principessa Isabel. Principessa Isabel aveva abolito la schiavitù, insomma. Non era appena fatta, allora per quello forse la nostra gente, gli italiani, non è che accettavano ancora tanto. Oggi sì, è una cosa diversa. Gli italiani volevano vedere i negri, poretti. E in accopà molto che dei negri. Porto la chiesa, quando che siamo passati, copia sui negri, perché dice che non li voleva qua. Non poteva venire il negro qui della Valsugana, che lei era morto l'altro giorno. Via ancora domani il Gherapù, lo copia. Ma era robe. Vinta a letto una volta in accopà. Papà mi ha detto che aveva un amico lì, la chiamava il papà per andare là, vai che nell'acqua compare quel negro. Papà gli ha detto, no, mi non vengo continuo, no, ma mi va, ti sta qua, aspettami. E in assunto che il negro dormia, la pusciava le vole, il gatto due stupetati alla testa alla coppa. Ma è la roba da fare. Chi se stava al Sugana qui? Ma per esempio, la famiglia dei miei nonni, quanti neri che hanno preso da bambino come figli e mi chiamano di nipote. Oh, questo è il mio nipote sacerdote, come se fosse fratello di mia mamma, perché il nonno apprendevano tutti questi poveri, sia neri che no, facevano così. Ali a coisa foi passando, né? O tempo foi passando, ficou os filhos. Os filhos já melhorou, mais ou menos mais de 60%. Já não era aquele pessoal mais revoltado, aquele pessoal, né? Mais calmo. E depois chegou a nossa geração, que nós estamos hoje, essa que tem aqui a nossa geração, tudo tranquilo. Beleza pura. Aqui dentro tem preto, aqui dentro família de gente morena, escuro, preto, mas não tem essa separação de raça mais. Acabou. Todo mundo vive junto. Todo mundo vive bem e não tem mais como era o início dos primeiros que vieram. Negri, não gosto porque a gente não pode ter confiança como é nós. Não se pode acordar com um lì fuori, che stasera venire a domandare a qualcosa che mi vende di casa. No, no, brutte robe. Dai che gli italiani fanno una roba di quelli, dimmi te. Mamma, guarda, i negri, i gassangue come noi altri, e gente come noi altri, e fiori di Dio anche come noi altri.
Perché dicono che non erano buoni, no, allora? Già o Stato. E me se mi maridesse con una negra? Ma você vai na sua. Perché no? Se você está solteiro, não tem... Deus me perdoe. Ma la Nostra Senhora Aparecida, lei è negra anche. Ma là, lei è la padroeira del Brasile. La nonna Brava Senhora Aparecida, lei negra perché la coisa ficou na água, ela jogaram ela dentro da água, ela ficou assim, mas não que ela é de natureza. Non fazia differenza per me. Era mi fiolasse Maria col baiano, che il baiano non è bianco. È mezzo scuro. Ma se è buono. E assim fu. Fino ai 18 anni noi abbiamo sempre parlato, noi discendenti di trentini abbiamo sempre parlato il dialetto trentino, fino ai 18 anni. Si parlava il dialetto trentino in famiglia, in comunità, nella chiesa, nelle feste, tra di noi si parlava solo il dialetto. Dopo, quando allora si partiva per fare qualche provvista al commercio, si parlava forse qualche cosa in portoghese, ma però la più gran parte era il dialetto, sempre il dialetto nostro. Sempre italiano. Ah, brasiliano non sapeva, nessuno sapeva, non mi pare, me proprio, fino ai 16 anni, mais ou menos, ai 16 anni, capia poco il brasiliano. Era acostumato con la famiglia, tutto parlava tutto italiano. Era tutto in italiano. Quando eu era pequenininha, meus pais conversavam italiano, a gente aprendeu a falar tudo italiano. Mas depois chegou uma época que aqui no Brasil foi proibido, né, o italiano. Esse italiano foi proibido, até as placas do cemitério escrita italiana, eles mandavam tirar. E então aí meu pai começou a falar em português, aí a gente aprendeu português e foi deixando o italiano para trás. Il mio papà, per esempio, è andato al cimitero a prendere le croci dei defunti, perché era scritto tutto in italiano, e portarle a casa, lasciare le sconte a casa, e dopo, quando ha finito la storia, allora è tornato al cimitero, perché non si poteva scrivere in italiano. Nel posto dove mio papà abitava, cosa hanno fatto? Hanno preso tutti i documenti, hanno bruciato, perché non parlavano una parola in portoghese, ma dicevano io sono brasiliano. Sono stati perseguiti perché principalmente in quell'epoca del fascismo, né, gli italiani non erano bene visti qui. E il mio papà, ad esempio, che ha parlato sempre in italiano, da noi, a casa nostra, mai ha parlato una parola in italiano. Avevamo una certa paura di essere italiani, per conto della